Renato Berti, un pittore italiano a Parigi, 1884-1939. E.T. Editore. Eravamo rimasti a pagina 10. In questo contesto l'arte è anche un'arte che non segue le mode e le teorie, che non vuole essere puro significato, ma ancora riconosce la forza espressiva del segno, è un luogo, forse non esclusivo, ma essenziale, per comprendere i processi di simbolizzazione. È una funzione diacronica che nella varietà degli stili mantiene nel suo manifestare un'esigenza antropologica, il potere conoscitivo proprio al segno e all'immagine. Questi valori sono dunque empatici, esistenziali, gnoseologici e si disperderebbero se all'espressività del simbolo subentrasse la bottezza dei simulacri, appunto se l'immagine come figuratività diventasse soltanto vuoto segno, che pone sul medesimo piano espressione e significato. Berti sceglie una strada in cui le immagini si pongono come significato pieno, che rifiuta un'arte ridotta a mero frammento linguistico. Egli vive nella stessa Parigi, descritta da Benjamin, ma offre di essa una ben diversa lettura, comprendendo forse che il messianesimo delle rovine è più un'antica icona che una moderna allegoria. La riflessione di Benjamin nel suo paradossale messianesimo dell'istante ha certo un valore intrinseco, peraltro facilmente storicizzabile, in un quadro di storia delle idee. Ma è anche una posizione i cui limiti permettono forse di rispondere a favore di una scelta figurale, come quella di Berti. I concetti di traccia e quello di aura non solo non sono contrapposti, ma come vorrebbe far credere Benjamin, bensì semplicemente non sono assimilabili. Le tracce, le rovine sono, per dirla con Goethe, esperimenti, quindi realtà storiche contingenti, che non possono tradurre il senso teorico e generale dell'esperienza, che li utilizza solo come quali occasioni di pensiero e di indagine per risalire dalla loro descrizione alla loro condizione di possibilità, cioè a quei processi morfogenetici che rendono possibile nella traccia, nella rovina, nell'ora, la permanenza di un senso, rispettoso della loro storicità. Vero simbolismo, scrive Goethe, mostrando implicitamente quanto parziali siano le interpretazioni benjaminiane, è quello in cui l'elemento particolare rappresenta quello più generale, non come sogno o ombra, ma come rivelazione viva, istantanea dell'imperscrutabile. Wolfgang Goethe, Massime riflessioni, Tea, Milano 88, numero 314, pagina 74. Lo Jetztzeit, appunto, può avere una sua aura se ne cercano e descrivono le condizioni di possibilità. Questa forza del presente, commenta Cassirer, dunque di una temporalità che sa espandersi senza diventare vuota e indistinta durata,
non solo non può limitarsi a un'immediatezza, ma si adatta solo alle autentiche creazioni simboliche. A queste soltanto è dato di fissare l'attimo, di immergersi semplicemente in esso e tuttavia di andare infinitamente oltre quello come mero attimo. Cassirer, Goethe e il mondo storico, a cura di Pettoello, Morcelliana, Brescia, 1995, pagina 93. Berti è dunque artista che non vuole cadere vittima nella ricerca del senso, dell'impero dei segni, delle rovine e delle tracce. La contemporaneità artistica porta senza dubbio con sé la frantumazione e sembra, e si sottolinea sembra, rendere inadeguati quegli apparati categoriali all'interno dei quali per secoli si sono incontrati il mondo dell'artisticità e quello del pensiero. Artisti come Berti però sanno, ed è questa consapevolezza che rende possibile non cedere alle mode e ai loro simulacri, che il senso cognitivo dell'artistico non è riducibile alle psicologie, alle sociologie, alle frammentazioni poetiche, a discorsi empirici la cui tracottanza disegna il particolare, come se si trattasse dell'universale e come se ogni nuovo segno, magari a metà tra il concettuale e il figurativo, portasse con sé un'assoluta rivoluzione dei linguaggi dell'arte. O come se eventi storici di grande entità e di altrettanto rilievo emotivo stravolgessero le regole generali della rappresentazione.